A noi qui interessa più che altro leggere l'introduzione del Masini, perché poi il libro, bene o male, lo trovate in rete. Nel caso non l'abbiate ancora letto. Lo trovate su Audible, su Storytel, su Goodreader. Acutamente Adorno osservava che in una maniera paradossale e profonda Nietzsche ha insieme mantenuto e negato il concetto del profondo, pur avvertendo la tentazione della profondità, in forza dell'esigenza di accertare ciò che la reificazione dell'essenza soltanto nasconde. Nietzsche infatti ha saputo sottrarsi al pericolo di ipostatizzare ed esaltare questa essenza nascosta considerandola come il contenuto della facciata, ciò che essa esprime. Invece, scrive ancora Adorno, è in un certo modo la punta della sua filosofia il fatto che la superficie, cioè la vita immediata, appassionata, che si manifesta sensibilmente, sia proprio il contenuto sostanziale. Adorno traduce in termini hegeliani il concetto dialettico di profondità, per il quale lo stesso sviluppo logico dei concetti affari diversi da quello che dicono, e in questo senso definisce la profondità come una certa posizione rispetto all'obiettività, un rapporto tra la coscienza e la realtà, e cioè quel rapporto che insiste, senza però ipostatizzare e presupporre qualcosa che risiederebbe all'interno della cosa, oppure viceversa nel soggetto stesso. Adorno, Terminologia filosofica, 2 volumi, traduzione italiana a cura del Solmi, Torino 1975. Per Nietzsche, ovviamente, la questione si pone in termini diversi. La profondità altro non è che la modalità speculare dell'ottica degli estremi, per cui la profondità, la Tiefe, si rovescia nell'Oberfläche, nello Schein. Si potrebbe dire che profondità e superficie si rispecchino l'una nell'altra. Se la saggezza dei greci come arte di vivere sapesse arrestare animosamente alla superficie, la Gaia Scienza, traduzione a cura di Ferruccio Masini, in opere di Friedrich Nietzsche, eccetera, eccetera. Perché questo sia possibile occorre aver compiuto la propria discesa nel regno dei morti. Se la volontà di profondità è la crudeltà dell'uomo della conoscenza, chi costringe il proprio spirito a conoscere contro la tendenza dello spirito è abbastanza spesso anche contro i desideri del suo cuore, cioè a dire no dove vorrebbe dire sì, dove vorrebbe amare, adorare. È lo stesso incremento di forza, lo stesso senso della crescita che induce la volontà a lasciarsi ingannare e a ingannarsi. Proprio quella smisurata pienezza, Uberful, dionisiaca che incalza all'uscire da sé. Uberfuel. Ad appropriarsi del problematico e del negativo, fino a incarnare la contraddizione medesima, provoca il rovesciamento, la crudeltà come inclinazione del problematico,
Diventa così l'estasi di quelle anime che se ne stanno in silenzio come uno specchio, perché si rispecchia in esse il cielo profondo. Al gioco profondità e superficie si riconnette strettamente a un tema ricorrente in al di là del bene e del male. Quello della maschera. La maschera implica come tale la negazione dell'identità. È il segno della differenza, nel senso che pone la differenza fra chi appare e chi si nasconde. Quel che appare come maschera, il suo apparire è un dissimularsi. È altro da sé. Nella maschera, tuttavia, è se stessa proprio come maschera. Il linguaggio della maschera è un linguaggio ermetico che irride se stesso, esaspera e contraffa l'espressione. È un linguaggio deformante nelle sue stesse figure metonimiche e metamorfiche e metaforiche, scusate. Tutti i meccanismi del pensiero sono riconducibili al gioco della dissimulazione, alla fenomenologia dell'impostura. L'impostura, cioè che la maschera altera, produce fratture nella credibilità del tramandato. Si insinua disgregandoli nei codici dei segni quotidiani, costruisce così una strategia della negazione che al pari della metafora presuppone la perdita del proprio inteso come essenza del mondo. Si veda Sarah Kaufman, opera citata, pagina 26. D'altra parte la metafora est liée à la perte du propre intendo comme essence du monde. Celle-ci est indéchiffrable. L'homme ne peut en voir queste rappresentazioni tutte improprie. Anche la strategia della negazione o della differenza rappresentata dalla maschera è una strategia prospettica e in questo senso è compresa nell'ottica degli estremi. Essa infatti manifesta nel modo dello sviamento significante il negativo, cioè la trasgressione, la prevaricazione, la declinazione del problematico e degli aspetti malvagi dell'esistenza, esprimendo quindi quell'attrazione dell'estremo che sfida la censura e viola l'interdetto. Con la maschera dell'uomo folle, Nietzsche annuncia nella Gaia Scienza la morte di Dio. L'avvento del nichilismo radicale come totale perdita di significato dell'esistenza. In questo caso è la follia che vale come maschera. Essa tronca i circuiti logici come abbatte i limiti invalicabili delle convenzioni morali, della legge, grazie alla deterritorializzazione del messaggio che appunto in quanto proveniente dalla follia, affidato alla follia, può essere sopportato e tollerato. Non occorre che la ragione prenda posizione di fronte alla follia, che è appunto sospensione o assenza dei procedimenti e delle giustificazioni razionali. La maschera, in questo caso, stabilisce un rapporto con il profondo. È la follia a costituirne semiologicamente un sintomo. Ma proprio questo rapporto è ribaltante, nel senso che quel profondo viene alla superficie, diventa cioè la superficie della maschera. O meglio, la superficie come maschera, il potere annientante della contraddizione nichilista non può manifestarsi nella sua compiutezza scusate
nella sua compiutezza in altro modo, giacché solo così quello stesso che incarna la contraddizione può sopportarla in sé medesima e proteggersi dall'orrore di quella comunicazione di cui egli è tramite. Friedrich Nietzsche, Al di là del bene e del male, introduzione che stiamo leggendo di Ferruccio Masini, edizione integrale, una delle tante edizioni che fanno sempre però di ogni libro.